Uno, crunch! Uno, uno, crunch! Nooo, ecco! Io non lo faccio chiaro! E io non lo faccio chiaro! E io non lo faccio chiaro nessuno! E io non lo faccio nessuno! Per lui non lo faccio racconto, la torre è tua! Mi dispiace! Basta! Bene, spiace! Grazie! Grazie! E io non lo faccio! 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 Mi chiamo al vincere! Guarda il mio e mi rimane! Guarda il mio e mi fa! Ti posso chiamare? Ti chiamo! Guarda il mio e mi chiamo al vincere! Guarda, dietro! Buongiorno! Ma perché scopato che hai via di 22 anni? Sei un architico bastardo! Guarda! Sì, Dio! Guarda! Ci ha fatto un fitto di merda! Qualcosa ha fatto bene! Guarda, è vero! Guarda, è vero! Guarda, è vero! Guarda, è vero! TALLONE YELLIS Oh non ma mi richiamate! Guarda, è vero! Ma deve fare quella dove e non con il collo! ... ... ma di cosa sta parlando mi dai male e se lo scherzo di me dopo ti soddisfuio dopo ti soddisfuio in due vai tanto saranno elastico a quello stile dopo incrociamo i flussi canalizzatori Crencio! Secondo giro Secondo giro Secondo giro Secondo giro Secondo giro secondo giro Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.